Migliore sceneggiatura Cannes 2007 Dopo il grande successo della sposa turca Il nuovo film di Fatih Akin Ai confini del paradiso In un mondo senza più certezze Tutti cercano il paradiso Chi mai vorrebbe vedere fiorire una rosa Durante il gelido inverno C'è un tempo per ogni cosa Per le foglie, i boccioli, i fiori Solo lo stolto pretende questa ebrezza inopportuna Ciao, bella Ma lo fai anche alla francese? Può essere Quando dicevi che mi pagherai quello che guadagno col mestiere Se vengo a vivere con te Parlavi sul serio? Mi manca mia figlia Tu di dove sei? Vengo da Istanbul Mia figlia mi ha detto che sei perseguitata Per attività politica Fuori, fuori Mi chiamo Nura Nertas Mi chiamo Nura Nertas Pensa che sono una stupide Forse sei solo una persona a cui piace lottare Mi perdoni La conosceva molto bene Mia figlia No, ma abbastanza da stimarla Ai confini del paradiso Un film di Fatih Akin Che faccio è uno Umbra F importante